La vita microcosmica Cerchio Firenze 77 Attraverso Roberto Setti Dizionario del Cerchio Firenze 77 A cura di VB La vita microcosmica Vedi vita macrocosmica microcosmica La ritroviamo anche in organismi più semplici e assai più piccoli Per esempio è vita microcosmica La vita di una mebba, di un batterio, di un microbo Insomma ogni individuo biologico è una vita microcosmica La vita microcosmica ha un ciclo, una durata Permane finché dura il principio della nutrizione Della sensazione e dell'eventuale moto 179 F Sì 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 Sì